Ok, le gambe sono chiuse insieme e iniziamo la lezione con la respirazione. Inspiriamo dal naso e espiriamo con la bocca. La respirazione è molto lenta, silenziosa, molto rilassante. Inspiriamo dal naso, la bocca è chiusa e espiriamo con la bocca. Sulle braccia uniamo le mani insieme, apriamo, espiriamo, le spalle vanno avanti su, dietro, espira, dietro, su, avanti, stop. Sulle braccia uniamo le mani insieme, prendiamo l'aria dal naso, espiriamo con la bocca. Le spalle avanti su, dietro, giù, dietro, su e avanti, stop. L'orecchio destro verso la spalla destra. Passaggio dietro, l'orecchio sinistro, la spalla sinistra. Passaggio dietro, l'orecchio destro verso la spalla destra. Passaggio avanti, l'orecchio sinistro verso la spalla sinistra. Passaggio avanti, l'orecchio destro verso la spalla destra, stop. Solleviamo la testa, giù la testa, espiriamo l'aria. Solleviamo, la diamo o su o dietro, decidiamo. Torniamo, giù la testa, profilo destro, dietro, a sinistra e in basso. Solleviamo la testa, stop. Giù la testa, profilo sinistro, dietro o su, a destra e abbassiamo giù. Solleviamo la testa, il collo del piede destro, schiacciamo, incrociamo sul lato sinistro. Dietro, la gamba è stesa, schiacciamo il collo del piede. Sulle braccia, prendiamo il gomito destro, stringiamo i glutei, risucchiamo la pancia, cresci, cresci, giù le spalle, giù, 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 giù. Sulle braccia, aprendo, rilassiamo, giù, chiudiamo, insieme. Il collo del piede sinistro, schiacciamo il lato destro, il bacino è pari, le spalle basse, la pancia è dentro. La gamba va dietro, stesa, ballerina. Sulle braccia, prendo il gomito sinistro, cerco le vertebre, stringo il glutei, abbassa le spalle, togli la pancia, tira, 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 sulle braccia, abbassa, chiudi le gambe insieme. Piega le gambe, vai giù, prenditi le caviglie, chiudi la testa, espira l'aria. Saliamo curvando, stringiamo i glutei, togliamo la pancia. Stendiamo due gambe, su, pieghiamo, espiriamo l'aria, togliamo la pancia, chiudi, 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 chiudi. Saliamo curvando, risucchiatissime, le gambe piegate, completamente dritti, stop. Prendiamo il piede destro, con tutte e due le mani, se possiamo, due ginocchia sono chiuse. Insieme, il bacino è pari, le spalle dietro, chiuse. Incrocio, la gamba destra accanto alla sinistra, vola su, vai avanti, prenditi il talone, sinistro, la gamba sinistra dietro, tocca lo sticco destro con la fronte. Solleva la testa, stendi la schiena, sedere la papera, sali con la schiena dritta, espira l'aria. Piega il corpo a destra, piega il corpo a sinistra. Torniamo dritti, chiudiamo due gambe insieme e prepariamo perfettamente la posizione. Prendiamo l'aria, il collo del piede sinistro, chiudo due ginocchia insieme, il bacino è pari, giù le spalle, tolgo la pancia. La gamba destra è stesa, schiaccio il talone sinistro verso il gluteo sinistro. Incrocio, salgo, cresco su, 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 avanti, prendo il talone e la gamba destra, mi chiudo toccando lo sticco con la fronte. Sollevo la testa, stendo la schiena, tolgo la pancia, salgo completamente dritti, piego il corpo a sinistra, torno, piego il corpo a destra, torno, tolgo, incrocio, allargo molto le gambe. Vado giù, appoggio la testa sul pavimento, espiro l'aria, inspiro dal naso, espiro con la bocca, piego le gambe, alzo la testa, sistemo la posizione, alzo la testa, guardo il soffitto. Allineo la testa dritta, stop, la mano destra sopra il ginocchio destro, giro a destra, guardo il soffitto, uno. Torno, giù il braccio, la mano sinistra sopra il ginocchio sinistro, giro a sinistra, espiro l'aria. Torno, appoggio, la mano destra, giro a sinistra, due gambe piegate. Torno, appoggio due mani sul pavimento, la mano sinistra, il ginocchio destro, giro, espiro l'aria. Torno, stendo due braccia, stendo due gambe, la testa tra le braccia, va verso l'ombelico, espiro l'aria. Sollevo la testa verso il soffitto, giro a destra, 90 gradi. Il bacino è pari, la gamba sinistra è stesa, la mano destra sopra il ginocchio destro, le spalle sono pari, tolgo la pancia. Appoggio il ginocchio sinistro quattro volte, l'aria fuori uno, stendo, inspiro. L'aria fuori due, stendo, inspiro. L'aria fuori tre, stendo, inspiro. L'aria fuori quattro, stendo, inspiro. Giro a destra, spingo forte il ginocchio. Torno in centro, appoggio il ginocchio sinistro, piede a ballerina. Giro a sinistra, appoggio due mani, ho la schiena dritta. Scendo, giù, butto fuori l'aria. Salgo, inspiro. Scendo, butto fuori l'aria. Abbasso la fronte, su. Scendo, butto fuori l'aria. Salgo, inspiro. Scendo, butto fuori l'aria. Salgo, inspiro. Guarda lo specchio. La mano destra sopra il ginocchio destro. La mano sinistra. Giro. Torno. La mano sinistra e il braccio destro. La mano destra sopra il ginocchio destro. Giro. La mano sinistra, braccio destro. Stendo la gamba sinistra. Giro. Stendo la gamba destra, il bacino e i pari. Spingo il talone sinistro sul pavimento. E spiro l'aria. Giro avanti. Stendo le braccia. E spiro l'aria. Chiudo la testa verso l'ombelico. Sollevo verso il soffitto. Giro a sinistra. Mi preparo. La mia posizione. La pancia è dentro. La mano sinistra sopra il ginocchio sinistro. Stendi la gamba destra. Spingi il talone. Bene. Ginocchio destro, tocca il pavimento. Uno. Sali, inspira. Due. Sali, inspira. Tre, la pancia fuori. Stendi. E ultima. Quattro. Stendi. Giriamo a sinistra. Gira, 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 gira. Torniamo in centro. Appoggia il ginocchio destro. Gira a destra. Due mani sul pavimento. La mano sinistra sopra il ginocchio. Uno. La mano destra. Gira il piede destro a ballerina. Torna. Braccio destro. Braccio sinistro. La schiena è dritta. Gira. Uno. Gira. Due. Torna. Giù la testa. La fronte. Uno. Solleva. Stendi la schiena. Vai. Due. Senza la pancia. Solleva. Stendi. Vai. Tre. Sempre di più. Solleva. Inspira. Quattro. Solleva. Inspira. Gira. Stendi la gamba destra. Martello. Gira verso la gamba sinistra. Pieda a martello. Spingiti giù. Talone destro giù. La pancia è dentro. Giù giù giù. Torniamo avanti. Prendiamo due caviglie. Appoggiamo la testa sul pavimento. Le braccia vanno dietro. Appoggiamo le mani sul pavimento. Dietro. Solleviamo la testa. Poi avviciniamo le braccia avanti. Chiudiamo due gambe insieme. Rimaniamo giù. Chiudiamo due gambe insieme. Prendiamo le gambe dietro se possibile. Torni. Tocchiamo le gambe con la fronte. Saliamo curvando. Rissucchio. Ultima. La testa. Piano. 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 Avanti. Inspiro. Dietro. Espiro. Avanti. Inspiro. Dietro. Espiro. Apriamo i piedi. Stendiamo due gambe. Completamente rilassate. Pieghiamo le gambe. Alziamo i talloni. Scendiamo. Stop. Attiviamo gli addominali. Le mani sopra le ginocchia. Andiamo avanti. Espiriamo l'aria giù. Solleviamo la testa. E torniamo completamente rilassate. Giriamo a destra. Giriamo a destra. La mano sul pavimento. Andiamo. Toccare con la guancia sinistra al ginocchio destro. Torniamo. Piano. Guardiamo avanti. La mano a destra. Giro a sinistra. Appoggio sul pavimento. La guancia a destra verso il ginocchio sinistro. Torniamo. Torniamo. Espiriamo l'aria. Alziamo il tallone destro. Giù. Sinistro. Giù. Destro. Giù. Sinistro. Giù. Appoggiamo le mani. Appoggiamo due talloni. Stendiamo le gambe. Espiriamo l'aria. Giù la testa. Saliamo curvando. Piano. Piano. Saliamo curvando. Piano. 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 Inspiro. E. Espiro. Intreccio dietro. Stacco. Vado giù. Espira l'aria. Giù. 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 Chiudi la testa. Chiudi le mani. Espira l'aria. Solleva la testa. Vai su. Sali. Piegati a destra. Piegati a sinistra. Torniamo in centro. Pieda. Intreccia. Curva. Spingi. Solleva. Crescendo. Stendi. Piegati a destra. Di più. Di più. Di più. A sinistra. Di più. Di più. Di più. Stringi i glutei. Togli la pancia. Togli. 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 Tutta l'aria. Mi rilasso. Sollevo. Sollevo la testa. Togli. Togli. Inchiudiamoci completamente. Pogliamo fuori l'aria. Camminiamo avanti. Completamente. Stop. Abbassiamo il bacino. Su. Guardiamo verso il pavimento. Appoggiamo le ginocchia. Piedi a ballerina. Andiamo dietro. Espiriamo l'aria. Incolliamo bene le mani. Appoggiamo la fronte sul pavimento. Saliamo curvando. Le mani sono incollate. Su. Curvando. Piedi a martello. Stendiamo. La testa gira a sinistra. Abbassa i glutei. La testa gira a destra. Torniamo in centro. Andiamo dietro. Espira l'aria. Spingi i talloni. Cammina con le mani. Verso i talloni. Prendi. Chiudi di più. Saliamo. Curvando senza la pancia. Completamente rilassati. Andiamo a sinistra. Prendiamo la gamba a sinistra. Tiriamo forte. Tocchiamo la gamba con la fronte. Saliamo curvando. Lato sinistro. Dritti. A destra. Espiralata. Prendi la gamba. Tocca la gamba con la fronte. Saliamo curvando. Completamente. Dritti. Sulle braccia volando. Avanti. Più lontano possibile. Prendi le gambe. Chiuditi. Di più. Cammini avanti. Abbasso il gluteo. Bene. Braccio sinistro. Su. Torna. Braccio destro. Su. Torna. Dietro. Cammini subito. No. Prenditi le gambe dietro. Chiudi. Piega le gambe. Mettiti a sedere. Ascelle sopra le ginocchia. Due braccia stese. La schiena è dritta. Togli la pancia. Appoggiare le mani. Stendi le gambe. Espira. Saliamo curvando senza la pancia. Senza la pancia. Piano. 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 Completamente. Dritti. Vai a sinistra. Aumenta. Molto di più. Tocca la gamba. Saliamo sul lato sinistro. E andiamo a destra. Espira. Chiudi completamente. Saliamo sul lato destro. Completamente rilassati. Stop. Torniamo avanti. Due gambe chiuse. Insieme. Sulle braccia. Prendiamo il polso sinistro. Tiriamoci forte. A destra. Espiriamo dai. Giù le braccia. A sinistra. E aumento. A destra. Senza alzarmi. Torno. Espiriamo. Sollevo. Braccio destro. Mi piego a sinistra. Rimaniamo a sinistra. Giù. Destra. Sollevo. Sollevo. Aumento. Aumento. Torno. Ed rilasso. Inspiro. Il mignolo. Espiro. Alluce. Inspiro. Mignolo. Espiro. Alluce. Relax. Andiamo giù. Bene. Ci mettiamo a sedere. Due gambe chiuse. Insieme. Pieda ballerina. La colonna vertebrale cresce. Sulle braccia. Apro. Appoggio. Schiaccio. Vado dietro. Espiro l'aria. Torno alla testa. Sulle braccia. Incrocio. Prendo le gambe. E mi chiudo. Tocco le gambe. Espiro l'aria. Magari. Sulla testa. Salgo. Appoggio. Spingo. Ballerina. Aumento. Torna la testa. Vola su. Aumenta. Scendi. Chiudi. Tocca le gambe. Sulla testa. Solleva. Apri. Espira. Stop. La gamba destra. L'appoggio sopra la sinistra. Stendo la colonna vertebrale. Piede sinistro. A ballerina. La mano destra. Spinge il ginocchio destro. Verso il pavimento. Martello sinistro. Vado avanti. Mi prendo un martello. Scendo con le spalle pari giù. Espiro l'aria. Sulla testa. Salgo. Chiudo la gamba forte. Abbraccio. Martello. Giro a destra. Tolgo la pancia. Schiaccio la gamba destra. Verso il petto. Torno. Altissimi. La mano destra. Prende il petalone destro. La mano sinistra aperta. Prendo l'aria. Decido di stendere la gamba dove posso. Espiro l'aria. Giro così aperta. La prendo di sotto. E appoggio la testa sopra la gamba. Espiro l'aria. Torniamo dritti. Piego la gamba. Apro due piedi a ballerina. Giro dritta. Schiaccio bene il gluteo e le gambe sul pavimento. Vado avanti. La spalla sinistra verso la gamba sinistra. La spalla destra aperta. Braccio destro avanti. Le spalle pari. Tocco il pavimento con la fronte. Espiro l'aria. Vado a destra. Faccio uguale. La mano sinistra estesa. Quando giusto col pavimento con la fronte. Due piedi a ballerina. Schiaccio bene il gluteo. Vado in centro. Apro le braccia. Appoggio il mento. Piedi a ballerina. Sollevo la testa. Salgo con la schiena dritta. Piego la gamba destra dietro. Ok. Apro il ginocchio. Spingo i glutei sul pavimento. Alzo il braccio sinistro. Mi piego a destra. Guarda avanti. Piego, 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 piego. Vado qui. Posso andare avanti con questa gamba. Oppure la sposto dietro. Allungo ovunque posso e preparo la posizione. Vado giù le spalle pari. Espiro l'aria. Espiro l'aria. Spingo, spingo il bacino. Lato destro verso il pavimento. Sollevo. Stendo la schiena. Chiudo. Alleggerisco. Controllo la lunghezza. Martello. Le mani sopra le cosci. Curvo la schiena. Uno. Stendo inspirando. Curvo. Due. Stendo inspirando. Curvo. Tre. Stendo. Cresci, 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 cresci. Quattro. Cresci. Vola. Su. Stringi le pita dei piedi. Uno. Allarga. Due. Forte le braccia. Allarga. Tre. Allarga. Quattro. Allarga. Apri crescendo. Ballerina. La sinistra. Decido. Appoggio. Stendo. La mano sinistra. Spinge il ginocchio. Sinistro giù. Espira l'aria. Piede destro a martello. Provo ad andare avanti. Le spalle pari. Mi chiudo. Espiro l'aria. Salgo la testa. Su. Dritti. Incrocio. Abbraccio forte. La gamba tocca il petto. Il petto tocca la gamba. Le spalle basse. Giro a sinistro. Martello destro. Spinge. Giro. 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 Vai. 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 Torna. Su. Apriamo la gamba sinistra. Ok. E andiamo avanti. Espiriamo l'aria. Stendi il braccio sinistro sul pavimento. Le spalle pari. Tocca il pavimento con la fronte. Ascella destra. Sopra la gamba destra. Braccio sinistro. Steso. Vai a sinistra. Braccio destro esteso. Larga le dita delle mani davanti a te. Davanti. Avanti. Giù la testa. Espira l'aria. Togli la pancia. Scena. Continua. Continua. Apri le braccia. Vai avanti. Pieda ballerina. Appoggia il mento. Respira. Sulla destra. Sai. Completamente dritti. Benissimo. Pieghiamo la gamba sinistra. Apriamo. Spingiamo i glutei sul pavimento. Ruotiamo la gamba destra. Braccio sinistro sopra il ginocchio. Sollevo il braccio destro. Mi piego a sinistra. Schiaccio i glutei. Vai, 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 vai. Torna. Preparati la tua gamba sinistra. Più dietro che puoi. Espira l'aria. Bene. E scendi giù. Espira l'aria. Pieda ballerina. Giù, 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 giù. Sali crescendo. Stop. Martello. Vola. Incrocia. Prendi i piedi. Chiudi. Tira. Tocca le gambe. Espira l'aria. Sulla testa. Sali completamente rilassati. Ci sdraiamo giù. Gira giù da questa parte. Ok. Bene. Le gambe chiuse. Insieme le braccia. Allungo il busto. Solleva le braccia. Manda le dietro. Apri le braccia. Scluscia sul pavimento. Solleva. Solleva. Tocca il pavimento. Apri. Espira. Solleva. Inspira. Apri. Espira. Solleva. Inspira. Apri le braccia. Stop. Le braccia sono aperte. La caviglia destra sopra il ginocchio sinistro. Piede a martello. Andiamo a sinistra. Piede sinistro a ballerina. Respira. Abbassa le spalle. Le braccia stese. Incolla tutte le dieci dita delle mani. Allargando molto. La mano sinistra. Prende la caviglia destra. Spingi il piede destro sul pavimento. Apri il ginocchio destro. Respira. La mano sinistra. Prende il ginocchio destro. Abbassalo sul pavimento. Espira l'aria. Respira. Apri il braccio sinistro. La mano destra. Prende il piede destro. Su. Prendi il piede destro. Mettilo sotto gluteo destro. Apri le braccia. Guarda il soffitto. Stop. Molla tutte le tensioni. Abbiamo il piede destro sotto. Il gluteo destro. Ballerina. Togli la gamba. Stendi due gambe chiuse insieme. Giù. Giù le braccia. Spingi la schiena sul pavimento. Uno. Rilassa. Le gambe sono chiuse insieme. Spingi due. Rilassa. Non abbiamo la pancia. Spingi tre. Rilassa. Spingi quattro. Apri le braccia. Piega le gambe. Comode. La cabiglia sinistra sopra il ginocchio destro. Le gambe vanno a destra. Piede destro a ballerina. Le braccia non sono le più alte delle spalle. Le spalle sono molto basse. Incolla le scapule, le spalle, le braccia. Allarga le dita delle mani. Piede destro a ballerina. La mano destra prende la cabiglia sinistra. Mi schiaccio il piede sinistro sul pavimento. Apri il ginocchio sinistro. Togli la pancia. Togli lo stomaco. Abbassa tutta la parte. Abbandi. Anteriore. Giù. La mano destra prende il ginocchio sinistro. Abbassalo giù, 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 giù. Sempre giù. Non staccare la spalla sinistra. Torna. Apri il braccio destro. La mano sinistra prende il piede sinistro. Lo metto sotto gluteo ballerina sinistro. Apro le braccia. Guardo il soffitto. Espirò la gia. Non ho la pancia gonfia. Non lo stomaco gonfia. Non ho il petto. La schiena scende verso il pavimento. Tolgo la posizione. Due gambe stese giù. Piede a ballerina. Giù le braccia. Piede a martello. Prendo l'aria. Piede a ballerina. Butto fuori. Martello. Prendo l'aria. Ballerina. Butto fuori. Abbraccio due ginocchia. Espirò l'aria. Tolgo la pancia. La testa tocca le gambe. La fronte. Uno. Torno. Inspiro. La fronte. Due. Torno. Inspiro. Stendo la gamba destra giù. Prendo il ginocchio sinistro con due mani. Tiro su. Abbassa le spalle. Mento dentro. Non ho la pancia. Due piedi a ballerina. La mano sinistra. Prende la caviglia sinistra. Mi tiro la gamba sinistra verso la spalla sinistra. Ho la schiena ben appoggiata sul pavimento. Due piedi a ballerina. Stendo la gamba sinistra. La prendo su. La tiro verso la fronte. Sollevo la testa. Tocco la gamba. Espiro l'aria. Abbasso la testa. Due piedi a martello. Mi prendo. Avanti piedi a sinistro. Tiro la gamba su. Faccio scambio. Sulla gamba destra. Prendo la gamba destra. Abbasso la sinistra. Martello giù. Cambio. Prendo l'aria. Prendo la sinistra. Tiro e abbasso la destra. Stop. Alzo la gamba destra. Chiudo due gambe insieme. Spingo il bacino sul pavimento. Tiro le gambe verso la fronte. Non ho la faccia. Sento due polpacci. Piedi per terra. Appoggio. Stop. Giù le braccia. Le gambe chiuse. Abbraccio due ginocchia. E spiro l'aria. Stendo la gamba sinistra. Giù sul pavimento. Tiro il ginocchio destro. Giù le spalle. Il bacino è pari. Togli la pancia. Senti la schiena. Ben appoggiata sul pavimento. Pieda balerina. La mano destra. Prende la caviglia destra. Tira forte. Continua. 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 Non ti fermare. Stendi la gamba destra. Prendi la pieda balerina. Giù la testa. Vai. Solleva. Tocca la gamba. Spira l'aria. Spira l'aria. Scendi. Due piedi a martello. Prenditi avanti al piede destro. o tieni la gamba stesa a destra. Due piedi a martello. Cambio. Alzo la sinistra. Prendo. Abbasso la destra. Martello. Cambio. prendo la destra. Passo la sinistra. Martello. Cambio. Abbasso. Prendo la sinistra. Tira, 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 tira. Solleva la gamba a destra. Unisci insieme. Il bacino è pari e la pancia dentro. Abbiamo le gambe larghe. Uno. Chiudiamo. Inspirando. Due. Chiudiamo. Inspirando. Sulla testa. Verso le gambe. Tocchiamo le gambe. Espiriamo l'aria. Scendiamo. Le gambe giù. Abbassiamo un po'. Ballerina. Andiamo dietro. Espiriamo l'aria. Piede a ballerina. Piede a martello. Due. Ballerina. Uno. Martello. Due. Le mani dietro la schiena. Piego le gambe. Piedi verso il gluteo. Le ginocchia verso la fronte. Apro le ginocchia. Posizione della rana. Piedi uniti. Insieme. Allargo le gambe. Martello. Uno. Chiudo. Insieme. Allargo. Due. Chiudo. Insieme. Stendo le gambe su. Torno la pancia. Più dritti possibile. Le gambe vanno dietro. Espiriamo l'aria. Giù le braccia. Scendiamo. Piano. Piano. On. Verde. 90 gradi. Apro le gambe. Rilasso i piedi. Dormi. Sollevo le braccia verso il soffitto. Manda le braccia dietro. Letteralmente. Dormiamo. I piedi sono rilassati. Le gambe sono rilassate. Togliamo la pancia completamente. Apriamo le braccia. Appoggiamo sul pavimento. Andiamo a sinistra. Ci chiudiamo. Due mani unite insieme. Piedi uniti insieme. Giù la testa. Cambio. Dall'altra parte. Vado a destra. Mi chiudo. Rilasso. Controllo la lunghezza. Torno ancora a sinistra. Mi lascio completamente rilassati. E vai a destra. Completamente abbandonati. Torniamo in centro. Allarghiamo le gambe. Chiudiamo le gambe insieme. Controlliamo la lunghezza. Piediamo le gambe. Togliamo la pancia completamente. Andiamo su. E quadrupedia. Davanti. Allarghiamo le ginocchia. Uniamo i piedi a ballerina. Ci mettiamo a sedere. La schiena è dritta. La pancia è dentro. Il bacino va avanti. Uno. Va dietro. Inspira. Il bacino va avanti. Due. Dietro. Inspira. Tre. Inspira. Inspira. Quattro. Inspira. Andiamo avanti. Andiamo a spendere la gamba destra. Martello. Braccia avanti. Braccio destro. Va a sinistra. Appoggio l'orecchio destro. La guancia destro. Sopra il pavimento. Espiro l'aria. Torno. Completamente dritti. La mano sinistra va a destra. Vado giù. Espiro l'aria. Completamente rilassati. Piede a martello. Torniamo. Dritti. Chiudiamo. Allarghiamo. Stop. Seduti. Il bacino avanti. A destra. Dietro. Sinistra. Avanti. Sinistra. Dietro. A destra. Avanti. Prepara la gamba. Sinistra. Martello. Preparo le braccia. Scivolo. A destra. Giù. Appoggio l'orecchio sinistro. La guancia sinistra. Torno. Dritti. Vado a sinistra. Braccio destro. La guancia destra. Martello su. Torno. Vado a chiudere insieme le braccia avanti. Non toccare il pavimento. Solo la fronte tocca il pavimento. Espira l'aria. Togliamo la pancia. Sulla testa. Sulla testa. Cammina. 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 Inarca. Fuori. Torna avanti. Cammina. Cammina. Benissimo. Stendi. Appoggia solo la fronte e le braccia stesse. Sulla testa. Cammina. Muoviti. Muoviti. Proprio muoviti. Ancora. Vai. Guarda avanti. Sul bacino. Chiudi. Due gambe chiuse. Insieme. Piedi a ballerina. Stop. Mi prendo un polso dietro. Quello che mi piace. Rilasso le braccia. Vado avanti. La pancia. Lo stomaco. Il petto. Appoggio la fronte. Sollevo la schiena. Urlo. Tocco il petto. Mi metto a sedere. Su. Senza la pancia. Ultima. La testa. La pancia. Lo stomaco. Il petto. Il mento. La fronte. Stai incurvando. Completamente rilassata. Su. Bene. Quadrupedia. Piedi a martello. Schiaccia le gambe. Insieme. I piedi. Perfetto. Stendiamo le gambe. Schiaccia. Non spostare le mani. Non spostare. Alza la gamba destra. Ballerina. Su. Piedala. Apri il ginocchio destro. Apri il ginocchio destro. Stendi la gamba destra su. Chiudi la gamba. Insieme. Spira l'aria. Spingi la schiena. Sale la sinistra. Ballerina. Su. Pieda. Apri il ginocchio sinistro. Stendi. Aumenta. Chiudi insieme. Stop. Torna. Appoggia. E sdraiati. Giù. Sul. Pavimento. Completamente. Rilassati. Appoggia le mani. Sopra la pancia. Sdraiati giù. Le mani. Sopra la pancia. Rilassiamo le gambe. I piedi. Percepiamo la respirazione con la pancia. Molto rilassati. Molto rilassati. Molto rilassati. La respirazione avviene con la pancia. La respirazione. Molto rilassati. Gonfiamo con un pallone dal naso. E sgonfiamo con la bocca. Un palloncino è quello riempio dal naso. e poi lo svuoto, l'aria esce fuori con la bocca, molto lentamente, silenziosamente, molto rilassati. Prendetevi tutto il tempo che volete, rimanete in questa posizione e quando decidete potete aprire gli occhi e alzarvi.